Amici di Sportisili, un saluto dal ritiro del Palermo in Val Gardena. Oggi facciamo 4 chiacchiere con Tommaso Augello. Buonasera. Innanzitutto, Tommaso, ti chiedo un piccolo bilancio su questo ritiro. Come vi siete trovati? Ci siamo trovati bene, belle strutture, bel clima, bel campo. Siamo contenti, abbiamo lavorato molto bene. Lo scorso anno si è chiuso con Inzaghi che ha annunciato il cambio di modulo. È un modulo che ti favorisce per le tue caratteristiche. C'era questa sensazione oppure è stata un po' una sorpresa? No, diciamo che un po' si sentiva già verso fine anno scorso, poteva esserci qualche cambiamento e sono contento di questa nuova idea di gioco e vedremo come andrà, però sicuramente valorizza il mio ruolo. Lo scorso anno hai fatto un gol e 4 assist. Ti sei posto degli obiettivi per quest'anno? No, sicuramente di giocare più partite possibili e migliorare il rendimento l'anno scorso, poi a livello di numeri quello che verrà sarà sicuramente frutto del lavoro. Dall'esterno sembra che tu non senti le pressioni. Che rapporto hai instaurato con la piazza? No, un bel rapporto, è una piazza importante, calda, e sono contento, mi piace, mi stimola, per cui sono veramente felice di stare a Palermo. Hai scelto di vivere in città oppure in periferia? No, sono fuori, mi piace stare sul mare, vivo un po' in periferia. Hai un posto nel cuore in cui vai quando ti va di rigenerarti? Ma in realtà guardo fuori la finestra, guardo il mare, sto bene. Facciamo un salto nel passato. Tu hai fatto le giovanili del Cimiano che ha tirato fuori molti talenti. Che messaggio daresti ai bambini che vogliono fare il calciatore? Di pensare a divertirsi e niente, senza avere grossi obiettivi o pretese, soprattutto spero anche nei genitori che non diano troppe pressioni, ma quello che ho fatto io è stato solamente divertirmi e basta, non pensare a niente. Dopo le giovanili hai fatto la Serie D. Non è scontato per un calciatore che arriva ad alti livelli. È qualcosa che ti ha formato, che ti ha fatto star bene o avresti voluto magari arrivare prima tra i grandi? Penso che sia stato un percorso formativo importante il mio, già da veramente giovane giocavo con i grandi e auguro a tutti di fare esperienze sin da giovanissimi con gente grande in categorie come la Serie D, per cui sono molto contento. Ho fatto tutti i passaggi fino ad arrivare alla Serie A. Sono contento del mio percorso, poi non so se sarei potuto arrivare prima o meno in Serie A, però sono veramente orgoglioso di quello che ho fatto. Secondo te perché nel calcio italiano si fa tanta fatica a lanciare i giovani? Perché nel nostro calcio si pensa sempre al risultato, a raggiungere l'obiettivo, l'obiettivo di oggi e non quello del futuro, quello di provare a crescere appunto i giovani bravi che ci sono. Torniamo a Palermo. Tu e Inzaghi avete una cosa in comune, l'amore per il Milan. Ne parlate ogni tanto? No, difficilmente, è capitato l'anno scorso, per ora quest'anno no, però sicuramente è stata una passione soprattutto da ragazzo, adesso lo seguo sempre un po' meno, con un po' meno di foga diciamo, però è la squadra del cuore. Ora partirete per l'Australia, troverete il Milan, troverete la Juventus. Che emozioni vivrai? Sei mai stato in Australia? No, non sono mai stato a trovare la Juventus e sarà sicuramente una bella esperienza, un bel torneo e ovviamente sarà il proseguo della preparazione in vista della stagione sportiva. Tu la Juventus l'hai già incontrata e ci hai anche segnato contro nel 2023 con la Sampdoria. Che ricordi hai di quel gol? È bello, eravamo in svantaggio, però segnare al Juventus Stadium sicuramente è un qualcosa che ti rimane, che sarà un ricordo importante della mia carriera. È stato anche un bel gol di destro poi che è l'unico che ho fatto, per cui me lo ricorderò per sempre. Se dovessi rubare un giocatore alla Juventus per quell'amichevole, chi vorresti? Ildiz, gioca davanti a me, 1-2, andiamo. Vi scambiate anche la maglia magari. Vabbè, vediamo, una maglia di solito la prendo, sì. In quest'estate praticamente sei stato completamente con i tuoi compagni e in particolare con due, Segri e Ceccaroni. Raccontaci questo rapporto. Ma con Pietro si è instaurato un rapporto fortissimo quando giocavamo a Spezia. Abbiamo giocato solamente un anno insieme, ma subito si è instaurato un grande rapporto che è andato avanti poi negli anni passati, nelle estate passate abbiamo sempre fatto le vacanze insieme. E con Jacopo, da quando sono arrivato qua a Palermo, ho trovato veramente una persona splendida, un bellissimo ragazzo e sono contento che siano i miei compagni e sono contento della nostra amicizia. Fate anche un po' da zia ed allegra. Sì, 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 è stato bellissimo, una bella emozione e siamo contenti per Pietro e Federico. Chi è più bravo tra te e Segre? Forse Jacopo, dai, forse Jacopino è un po' più sciolto di me. So che hai anche un fratello, Matteo, Sì. e volevo chiederti che rapporto avete e se ti viene a trovare spesso a Palermo.
Ho un bel rapporto con lui, fratello maggiore che mi ha insegnato tanto. No, non viene spesso, in genere una o due volte all'anno, cioè in genere una volta all'anno per Pasqua viene a trovarmi, però il nostro punto incontro rimane Milano. Anche lui vive fuori, quando riusciamo torniamo dalla mamma e siamo tutti e tre insieme. Tuo papà è mancato un po' di tempo fa, so che ci pensi sempre quando scendi in campo. Ti vorrei chiedere, se fosse qui oggi, cosa gli diresti? No, sarebbe contentissimo. Il mio più grosso rammarico è che non mi ha visto giocare in Serie A, che è stato, diciamo che piano piano era diventato il suo sogno. Mi ha visto solamente quando era a Spezia, che stava iniziando a giocare bene il secondo anno con Marino. Mi spiace solo quello, ma so che comunque mi guarda da lassù. Pensi che sia orgoglioso di te Sì, come sì, uomo e come calciatore? sì, sicuramente. Per concludere ti chiedo una promessa ai tifosi. Cosa fai di non scontato se vai in Serie A col Palermo? Io ho pensato una cosa, però non te la propongo. No, proponi. Ti rasi a zero i No, capelli. no, quello è impossibile. Non lo so. No, non sono da follie, però qualcosa di un po' più spinto si può fare adesso. Accetto proposte. Quindi lo chiediamo ai tifosi, fateci le vostre chiediamo ai proposte. tifosi, va bene. Grazie. Grazie a voi. Un saluto Grazie, un agli saluto. amici di Sportisili. Arrivederci.